Arriva al cinema dal 21 agosto il Re Leone, remake dell'amato classico d'animazione Disney del 1994. Diretto da Jon Favreau, già regista di Iron Man e del libro della giungla, il film è realizzato con tecniche cinematografiche all'avanguardia, evoluzione delle tecnologie di storytelling che unisce il live action a immagini fotorealistiche generate al computer, per dare nuova vita ai personaggi dell'intramontabile successo Disney, di cui è stato rispettato l'equilibrio originale. Simba, devi prendere il tuo posto come re. E se in America, nel ruolo di Simba, abbiamo Donald Glower, detto Childish Gambino, e in quello della Leonessa Nala, la star Beyoncé, per l'Italia il cast di voce è altrettanto straordinario, con rispettivamente Marco Mengoni, che dà voce al futuro re, ed Elisa, che interpreta l'amica di Simba. Da brividi, la loro interpretazione del brano L'amore nell'aria stasera. Il film che ha inoltre ispirato un musical a Broadway da 9.000 rappresentazioni, ricevete l'Oscar nel 1995 proprio per la miglior canzone originale, Can You Feel The Love Tonight? e per la miglior colonna sonora, Dance Zimmer. Altre voci per il cast italiano sono quelle di Edoardo Leo, Stefano Fresi, Luca Ward, Massimo Popolizio e Tony Garrani, e la partecipazione di Cheryl Porter, che interpreta la canzone Il Cerchio della Vita. Tranquilli ragazzi, siamo qui! È arrivata la cavalleria!